C'era quei persino? Che figa! Ci vado in 3D Che ho detto fa la robbia con un bambino Vabbè, non ti prende che ricordo Immagini, no? Sono all'arma Mi aggiungo anch'io Ah, è vero, è giusto Ah, è vero Ti senti il gelato perché ti ha guardato Va bene, va bene Ciao Luca Mi vuoi riprendere assolutamente questa stazione E' quella la che si sta camminando Mi siamo fermi No, non guardo Non vedi che il pantografo cammino? Ah, è questa che si sta muovendo Ciao, ciao Ah, che bello Posso inquadrare bene Ah C'era qualcosa C'era una cosa Vai via, vai via Ci stai camminando Vai via C'era una cosa Questa quella canzone che è un sonata molto forte Ah, sì Una sonata che si stava così Una sonata Una sonata No, era una sonata Però non me la ricordo più No, non me la ricordo più No, non me la ricordo più Sai dove siamo? Andiamo Ma le stai riprendendo? No Ciao Ciao Alberto è brutto Alberto è brutto, lo sai? Non ti riprendo quando dice queste cose Alberto è brutto Alberto è brutto Alberto è brutto Che brutto Andreno, questo era quello di Alberto Quello si Quello si Ha solo una porta E ormai se sono vecchi scuro Alberto è brutto, bruttissimo Non posso rivedere il film Basta